Una notizia clamorosa ha appena scosso Napoli e promette di infiammare il retroscena del mercato di gennaio. Il rinomato giornalista Fabrizio Romano, il numero 1 mondiale nelle notizie di calciomercato, ha confermato sul suo canale ufficiale che il Napoli tornerà sul mercato alla ricerca di un nuovo centrocampista, dopo l'infortunio di Kevin De Bruyne. La notizia è esplosa come una bomba tra i tifosi azzurri, già preoccupati per l'imminente assenza di Frank Zambo Anguissa, che lascerà la squadra per disputare la Coppa d'Africa. Secondo Romano, il direttore sportivo Giovanni Manna ha già avviato i primi contatti per definire il profilo del rinforzo che arriverà a gennaio. La dirigenza comprende che la squadra ha urgente bisogno di un giocatore in grado di mantenere l'equilibrio tattico e la qualità creativa del centrocampo. Un reparto che in questo momento risulta indebolito da 2 perdite simultanee. L'ordine è chiaro: Antonio Conte ha bisogno di un nuovo pilastro centrale. Romano ha spiegato che il Napoli stava già monitorando il mercato da alcune settimane proprio a causa dell'assenza temporanea di Anguissa, ma l'infortunio di De Bruyne ha cambiato completamente lo scenario. Il club stava già valutando l'acquisto di un centrocampista in più. Ora, con De Bruyne fuori, è diventata una priorità assoluta. Giovanni Manna lavorerà immediatamente per trovare un giocatore di qualità. Qualcuno che Conte possa schierare subito, senza lunghi tempi di adattamento, ha dichiarato il giornalista. Ed è qui che entra in scena il nome più discusso del momento, Kobbie Mainoo, del Manchester United. Romano ha confermato che il giovane inglese è molto apprezzato dallo staff tecnico del Napoli. Il suo talento, la sua maturità e la sua versatilità hanno attirato l'interesse di Conte, che lo considera un elemento strategico per il futuro della squadra. Il nome caldo resta Mainoo, che piace molto al Napoli, ma non è l'unico, ha detto Romano. Il club lo sta valutando, ma tiene d'occhio anche altri profili, magari con caratteristiche più fisiche, più simili a quelle di Anguissa. Tuttavia, la trattativa non sarà semplice. Il Manchester United non è disposto a liberare facilmente il giocatore, e il club partenopeo dovrà trovare una formula creativa, probabilmente un prestito con diritto di riscatto, per cercare di convincerli. Romano ha sottolineato che lo United considera Mainoo un patrimonio importante e difficilmente lo lascerà partire senza solide garanzie economiche. Dietro le quinte, il clima è di lavoro intenso. Antonio Conte, noto per la sua ossessione per l'equilibrio tattico e l'intensità fisica, avrebbe chiesto alla dirigenza che il nuovo centrocampista sia pronto per giocare subito. Non vuole scommesse o giovani ancora da formare, ma un giocatore capace di incidere immediatamente. Tuttavia, la dirigenza vede in Mainoo un'opportunità di mercato rara. Un talento giovane con ampi margini di crescita e un potenziale valore di rivendita elevato. Questa ricerca dimostra la serietà del Napoli nella pianificazione della stagione. Dopo le difficoltà incontrate nelle ultime partite, il club sa che l'arrivo di un centrocampista esperto o di un giovane di grande prospettiva può fare la differenza tra lottare per i titoli o semplicemente competere per le posizioni. De Laurentiis, dal canto suo, vede nella finestra di gennaio un'occasione per rilanciare il Napoli come protagonista assoluto. E adesso, tifoso azzurro, vogliamo sapere la tua opinione. Pensi che Mainoo sia il nome giusto per il Napoli? Il club dovrebbe puntare su un giocatore più fisico, in stile Anguissa, o su uno più creativo come De Bruyne? Chi sarebbe, secondo te, il rinforzo ideale per questo centrocampo? Scrivilo nei commenti e partecipa al dibattito, la tua opinione è parte di questa storia. E naturalmente, se ami il Napoli e vuoi sostenere il canale per continuare a ricevere le notizie più calde e esclusive dai retroscena, lascia un super thanks e mostra tutta la forza del popolo azzurro. Forza Napoli sempre!